Mi sono svegliato nel deserto, come se fossi caduto dal cielo. Il tuo nome? Non lo so. Devi venire con noi. Non lo farei fossi in te. Sì, capo. È l'Onergan. Voglio quell'uomo. Datemelo. Io devo sapere da dove sei venuto. Anch'io. Non ricordi niente? Ma che... Aiuto! Tornano! Che diavolo sono? Perché lo chiedi a me? Hanno preso mio figlio. Mia moglie. Voglio quell'arma. È l'unica cosa che conta. Che ne è delle altre persone? Sono vive? Non per molto. Dovrete lavorare insieme. Avanti! Lei chi è? L'unica a sapere che sono. Tu sai chi sei. Devi solo ricordartelo. Torneranno più armati e non ci saranno superstiti. L'hanno già fatto alla mia gente. Ho visto buoni fare del male e cattivi fare del bene. Solda la nostra gente. Sono qui. Interveniamo. Se la cava. Dannazione.